La scuola è stata una scuola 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 Guarda che mi sono imbragato per bene con le cute della sorella Bianche rosse Da pro Siamo proprio pronti Siete pronte? No Guarda che tu salti giù dall'aereo Non vieni mica giù con l'aereo Cosa mi vuoi raccontare? Qualcosina? E' un po' paura Si? Chi è che ti ha convinto trascinato a fare questa Decido io Brava Quarto l'ora fa Ok Eccole Siamo pronte Ready to jump Andiamo nel coso? Chiaro Le Red Baggins All'imbarco Follow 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 the sun In which way the wind blows When this day is done So follow Follow the sun In which way the wind blows In which way the wind blows And this day is done In which way the wind blows In which way the wind blows And this day is done Epaaa And this way the wind blows And this way the wind blows In which way the wind blows And this way the wind blows Guarda l'aria Guarda alto Guarda alto Guarda alto Guarda alto Guarda alto Guarda alto ibot Guardo alto palco san Canyon ả uno Grazie a tutti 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 Grazie a tutti